Per i più romantici la banda eseguirà adesso un celebre brano, Sogno. Sogno è un album pubblicato da Andrea Bocelli nel 1999, anno in cui ricevette la nomina come Best New Artists Alcranchi. Per la prima volta nella storia di questo prestigioso premio, un artista classico veniva nominato in questa categoria. L'album rimase in vetta alle classifiche mondiali per mesi. La musica è stata composta da Giuseppe Vessicchio, mentre il testo da Giuseppe Servillo. Questa sera svolgeremo nell'arangiamento per banda di Daniele Carnevai. A voi, Sogno. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.